Ciao Giovanni, questa è la nostra bionda, stile lager tedesca di birra a bassa fermentazione, bella leggerina di 5,4 gradi e adesso andiamo a versarla e a vedere un attimino ciò che ci dona al bicchiere. Allora, come possiamo vedere è una birra di colore giallo dorato, limpida, una buona limpidezza e una schiuma persistente con bolle fini. Al palato troviamo un corpo leggero con aromi floreali ed erbacei portati dai lupoli di nobili tedeschi.